Fa caldo? Sì, troppo. Cioè, stiamo tipo a fare la colla. Fa troppo caldo. A me sta ripiando. Fa me qualche domanda. Te l'ho chiesto. Allora, come resisti al caldo? Che ne so, ma vado a fare la doccetta là, perché al mare dopo pizzica tutto. Fino a quando resisti? Eh, un'oretta, ma neanche. Ti vieni a fare subito il bagno, con la capaccia, ti viene l'insolazione. Hai preso da bere? Sì, mi sono appiccato il calippo. Tu? Io pure il calippo, poi ci siamo presa la birra. Ai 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 ai, la birra non va mica bene, negli alcolici, no? La birra è ghiacciata. Eh, vabbè, è meglio di niente, dai, su. Poi al mare uno deve, se deve divertire, se deve. Per forza, arrivederci. Ciao.